Chiambi, capocannoniere di Serie A, il tedesco Stikowski e il danese Carl Hansen sono le colonne del rinnovato Catania, oggi più che mai sorretto dall'entusiasmo dei tifosi. L'avversario è il Milan, imbattuto capolista, ma il Catania non mostra soggezione. Al salvataggio di Silvestri si aggiungerà l'intervento finale risolutore di Zagatti. Al quarto d'ora Schiaffino spara altissimo. Poi, su un centro di Chiambi respinto da Silvestri, Stikowski perde a sua volta una favorevole occasione, finendo a terra con due avversari. Il Milan va in vantaggio alla mezz'ora con questo micidiale rigore di Lidevold. Partita chiusa, non ancora. All'inizio della ripresa, su tiro di Cattaneo respinto dalla traversa, Buffon non può impedire che Stikowski riprenda e segni il pareggio. Esultano i tifosi del Catania, ma la fortuna oggi sarà nemica della loro squadra. Il portiere Pazzini dà segni di sofferenza dopo aver bloccato questo spiovente, alla clavicola fratturata. E il Milan ne approfitta, sul centro di Nordahl, Schiaffino segna di testa e ormai la partita ha il destino segnato. Prima che Pazzini lasci il campo, sostituito da Spartano, Ricagni su tiro di Vicariotto, respinto dalla traversa, segna il terzo gol. Così il Milan è alla sua quarta vittoria consecutiva. Unica squadra a punteggio pieno.